Ciao a tutti, oggi vorrei proporvi la coreografia che potreste rifare tranquillamente a casa ispirandomi a una poesia. La poesia che ho scelto è Dopo la pioggia di Gianni Rodari, quindi magari la conoscete già. E perché ho scelto di, diciamo, di unire la poesia con la danza? Perché sono entrambe due bellissime arti e quindi ho pensato che poteva essere un ottimo modo per passare un pochino il tempo e per imparare qualcosa. Dopo la pioggia, Gianni Rodari. Dopo la pioggia viene il sereno, brilla nel cielo un arcobaleno. È come un potente imbandierato, il sole ci passa festeggiato. È bello guardare a naso in su le sue bandiere rosse e blu. Però lo si vede. Questo è male, soltanto dopo il temporale. Non sarebbe più conveniente il temporale non farlo per niente? Un arcobaleno senza tempesta? Questa sì che sarebbe una gran festa. Sarebbe una festa per tutta la terra. Fosse la pace prima della guerra. Ispirandomi quindi a questa poesia, ho pensato di fare questa coreografia sulla canzone Over the Rainbow. È famosa perché fa parte della colonna sonora di uno dei film musicali che io preferisco, che è Il Mago di Oz. E prima di mettere sulla musica vi faccio vedere quali sono i passi. Sono molto semplici. Anche qui io farò l'inizio e vi lascerò un pochino di spazio per voi per poi inventarvi il vostro finale, quello che più vi piace. Vi invito anche, oltre a inventare i passi e ripetere quelli che faccio io, ad inventarvi un bellissimo costume, ispirato ovviamente all'arcobaleno. E quindi tanti colori, non fermatevi ai classici colori dell'arcobaleno, usate tutti quelli che volete, potete toccare, potete farvi delle cose strane in testa, potete pensare quello che volete. E mi raccomando, metteteci più fantasia di tutta quella che potreste mai immaginare. Ok? Allora, iniziamo stando accovacciati sulle nostre ginocchia. Quando inizierà la musica inizieremo col braccio destro. Io lo farò a specchio, quindi lo farò a sinistra, in maniera tale che quando voi guarderete il video sarà molto più semplice per voi seguire. Quindi iniziamo con il braccio destro. Passa davanti a noi e scende giù. Facciamo la stessa cosa col braccio sinistro. Tutti e due le braccia insieme, come se volessimo proprio disegnare tantissimi arcobaleni. Ora iniziamo sempre col braccio destro, questa volta guardiamo verso l'esterno, come se ci fosse un uccellino da carezzare. Stessa cosa con il braccio sinistro. E poi tutti e due insieme, la testa va in mezzo, pum, e scende giù. Si ripete la stessa cosa delle braccia, ma passiamo a un livello superiore. Quindi braccio destro, braccio sinistro. Tutte e due le braccia insieme, grandissimo arcobaleno. Di nuovo, uccellino con la destra, accarezza un uccellino con la sinistra. Tutte e due insieme, la testa va in mezzo e scendo. Appoggio la gamba destra, vengo su elegantemente, cammino leggermente indietro e mi preparo sul fianco destro. Due giri avanti, uno, due. Salgo su le mezze punte e porto in alto le braccia. Ed è come se stessi sopra un filo di un funambolo, come se volessi camminare. Bam, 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 bam. E torno indietro. Faccio la stessa cosa dall'altra parte. Un giro, due giri. Salgo su, cammino come se fossi su un filo e sono un funambolo. Scendo giù, chiudo. Butto fuori gamba e braccio destro, chiudo, ricammino e butto fuori. Torno a camminare come se fossi un funambolo e mi apro per fare un bellissimo inchino. E voilà. Riproviamo di farlo con la musica. Ok. E braccio,
insieme e destra, come se stessi cercando un cellino, tutti e due insieme, testa in mezzo e scendo, salgo, braccio, braccio, insieme, cerco un cellino, cerco dall'altra parte, su tutti e due, vengo su e vado indietro, mi preparo e giro, giro, cammino come se fosse un funambolo sulla, cammino indietro, mi preparo dall'altra parte e giro, giro, funambolo. Chiudo, fuori, cammino, fuori, cammino, inchino, e ora tocca a voi.